ariete sarà facile farti perdere la pazienza marte però ti insegnerà che battere ritirata spesso vuol dire prendersi il tempo di pianificare una vittoria certa toro il sole riscalda il tuo cuore la tua casa il tuo letto il single oggi troveranno finalmente risposta al corteggiamento gemelli oggi dovresti ritagliare del tempo per te per una nuotata in piscina una piega ai capelli questa sera venere saprà come farti dimenticare la settimana cancro la serenità lavorativa conquistata durante la settimana ti permette oggi di festeggiare serenamente con le persone che ami venere penserà al dolce leone marte lontano ti garantisce la serenità e la calma necessarie a dare senso a tutto fai un po di ordine dentro e fuori di te vergine i pianeti proteggono più che mai la tua sfera amorosa sarà un weekend magico per i single sarà pura magia per chi ama bilancia prenditi cura del tuo corpo attento alle mie respiratorie un po di frullati e vitamine non fanno mai male regalati un weekend di benessere scorpione libero di un peso questa sera riprenderai mano la tua vita e seppur non dimenticherai ti aprirai a nuove possibilità sagittario i cambiamenti lavorativi non mancheranno marte porta un'importante e interessante novità che rischia di far saltare i tuoi piani per il weekend capricorno hai trascurato qualcuno dei tuoi amici parenti o partner è tempo di rimediare acquario dopo giorni di rapporto amichevole più che amoroso con il partner riuscirai grazie a venere a risvegliare il tuo lato più passionale caldo sensuale pesci certa gente non smetterà mai di dimostrare la propria falsità e ipocrisia e oggi reagirai con un po di rabbia